Grazie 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 Non voglio darmi un giusto, non mi ero un po' Eh, ma infatti lo dicevano che oramai Sì, però cavolo, stai arrivando l'interno di questa Qua era tutto ghecciato Ah, si è lì nascosta, lì dietro Si, si, si Si, si, si Si, si Noi andiamo lì sopra in giro E poi giriamo a torno Guarda, non c'è un po' Non c'è un po' Non c'è un po' Non c'è un po' No, non c'è un po' Non c'è un po' Senta, beh Non c'è un po' Ah, beh E già vanno a torner gli standecchi Quello è questo Questi sprechioli qua Si, si Si, si stacca giù questa roccia a fila Ma basta per favore No, no Dio resiste ancora 5 min Mi prego! Mi prego! Già l'ho fatto uno sforzo io! Se devo sentire anche questi... ...catti vuole insomma... Ah, io dormo! Cioè io dormo! Grazie! Arrivederci! E' qui che vengono a dormir gli stampecchi! Stupendo! E' l'ultimo viaggio, no? Arrivederci! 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 Che basta! Che ricordi, eh? Arrivederci! Vederci! Grazie a tutti. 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 Elicottero. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buongiorno. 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 Sembrano magro. Sì. E niente. Chiamo ancora. Buongiorno. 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 Un po' o poca? Eh? No, no, vieni, vieni, vieni.